una medesma lingua pria mi morse sì che mi tinse l'una e l'altra guancia e poi la medicina mi riporse così odio che soleva la lancia d'achille del suo padre esser cagione prima di trista e poi di buona mancia noi demmo il dosso al misero vallone su per la ripa e il cinge d'intorno attraversando senza alcun sermone qui vi era men che notte e men che giorno sì che il viso mandava innanzi poco ma io sentì sonare un alto corno tanto che avrebbe ogni tuo un fatto fioco che e contra sé la sua via seguitando dirizzò gli occhi miei tutti ad un loco dopo la dolorosa rotta quando carlo magno perde le santa gesta non sonò sì terribilmente orlando poco portai in là volta la festa che me parve veder molte alte torri ondio maestro di che terra è questa ed egli a me però che tu trascorri per le tenebre troppo dalla lungi avvien che poi nel maginare aborri tu vedrai ben se tu l'atti congiungi quanto il senso si inganna di lontano però alquanto più te stesso pungi poi caramente mi prese per mano e disse pria che noi siamo più avanti a ciò che il fatto menti paia strano sappi che non son torri ma giganti e son nel pozzo intorno dalla ripa dall'umbelico ingiuso tutti quanti come quando la nebbia si dissipa lo sguardo a poco a poco raffigura ciò che cela il vapor che l'aere stipa così forando l'aura grossa e scura più e più appressando in verla sponda fuggie mi errore e cresce mi paura però che come in sulla cerchia tonda monterigion di torri si corona così la proda che il pozzo circonda torreggiavan di mezza la persona gli orribili giganti cui minaccia giove del cielo ancora quando tona e io scorgeva già da alcun la faccia le spalle e il petto e del ventre gran parte e per le coste giù ambo le braccia natura certo quando lasciò l'arte di sì fatti animai assai febbene a torco tali esecutori a marte e se la d'elefanti e di balene non si pente chi guarda sottilmente più giusta e più discreta la metene che dove l'argomento della mente s'aggiugna al malvolere dalla possa nessun riparo vi può far la gente la faccia sua mi parea lunga e grossa come la pina di san pietro a roma e a sua proporzione eran l'altrossa sicché la ripa era per izoma dal mezzo in giù ne mostrava ben tanto di sopra che di giugnere alla chioma tre frison saverì andato mal vanto però ch'io ne vedea trenta gran palmi dal luogo in giù dov'on s'affibbia il manto rafel maia mecca e zabi almi cominciò a gridare la fiera bocca cui non si convenia più dolci salmi e il duca mio per lui anima sciocca tienti col corno e con quel ti disfoga quant'ira o d'altra passione ti tocca cercati al collo e troverai la soga che il tien legato anima confusa e vedi lei che il gran petto ti doga poi disse a me e lì stesso s'accusa questi è nembrotto per lo cui malcoto pur un linguaggio nel mondo non s'usa lasciando stare non parliamo a voto che così a lui ciascun linguaggio come il suo ad altrui che a nullo è noto facemmo adunque più lungo viaggio volti a sinistra e al trar d'un balestro trovammo l'altro assai più fiero e maggio a cigner lui qualche fosse il maestro non so io dir ma el tenea soccinto dinanzi l'altro e dietro il braccio destro d'una catena che il teneva vinto dal collo in giù sicché sullo scoperto si ravvolgea in sino al giro quinto questo superbo volle essere esperto di sua potenza contra il sommo giove disse il maestro ondelli a cotal merto fialte a nome e fece le gran prove quando i giganti fer paura a dei le braccia che il menò già mai non muove e io a lui s'esser puote io vorrei che dello smisurato briareo esperienza avesser gli occhi miei onde rispose tu vedrai anteo presso di qua che parla ed è sciolto che ne porrà nel fondo d'ognereo quel che tu vuoi vedere più là è molto ed è legato e fatto come questo salvo che più feroce par nel volto non fu tremoto già tanto rubesto che scotesse una torre così forte come fialte a scuotersi fu presto all'or te metti io più che mai la morte e non vera mestier più che la dotta se non avessi viste le ritorte noi procedemmo più avanti a lotta e venimmo ad anteo che ben cinque alle senza la testa uscìa fuor della grotta o tu che nella fortunata valle che fece scipion di gloria ereda quando annibalco suoi diede le spalle recasti già mille lion per preda e che se fossi stato all'alta guerra dei tuoi fratelli ancor par che si creda che avrebbero vinto i figli della terra mettine giuso e non ten venga schifo dove è coscito la freddura serra non ci farire a tizio né a tifo questi può dar di quel che qui si brama però tichina e non torcerlo grifo ancor ti può nel mondo render fama che i vive e lunga vita ancora aspetta se innanzi tempo grazia se non chiama così disse il maestro e quelli in fretta le mandi stese prese il duca mio un dercule sentì già grande stretta virgilio quando prendersi sentìo disse a me fatti qua sicchio ti prenda poi fece sì c'un fascio era egli ed io qual pare a riguardar la carisenda sotto il chinato quando un nuvol vada sovressa sì che della incontro penda tal parve anteo a me che stava a bada di vederlo chinare e futta l'ora che avrei voluto ir per altra strada ma lievemente al fondo che divora lucifero con giuda ci sposò né sicchi nato lì fece di mora e come albero in nave si levò inferno canto trentunesimo grazie